sono piccoli piccolissimi amore piccolino viene incontro questo con le mani lo recuperiamo tesoro in questo schifo stai vieni qua piccolino belle signorinelle ciao amore ciao piccolino amore ciao tesoro sì questo è un mesetto tricolore la mamma mettiamo la gabbia vediamo chi riesce ciao mammina bella che riusciamo a prendere signorinella ciao e fame amore bellino lui con le mani c'è un dimmi così sul musetto lui ciao tesorino anzi se prendi il trasportino a lui ce l'ho in mano considera che a lui l'ho preso il rossino il rossino l'ho preso se mi dai il trasportino lo mettiamo dentro ora chiude il video